Grazie a tutti In sinistra 4, lunga, tieni, non tagliare 30 sinistri Destra 3, tieni Destra 3, tieni Vai In accenno sinistro e attenzione alla zebra Tornante sinistro Brava Bravissima Accenno destro 20, sinistra 2 Gira, attenzione In destra 3 Tieni, vai, tienila, tieni, vai 100 destri, tieni giù Vai, 100 destri, veloce Vai, metti la quarta, vai Albiri, sinistra 3, meno sfiora Vai, sfiorala E per destra 4, vai veloce Destra 4, in sinistra 4 Per cartello, destra 4 In attenzione, sinistra 4 Frena subito, destra 2, larga Falla scorrere, attenzione Palla interna, 30 destri Vai, veloce 300 destri Vai, veloce Anche la quinta Vai, veloce Vai, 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 vai Veloce Vai, vai, la quinta La quinta, la quinta Vai, cartello Frena Sinistra 3 Sinistra 3 20 sinistri Brava Destra 3, tieni 30 destri Bravissima Vai, veloce Vai, tienila, tienila, tienila Accenno sinistro 20 sinistri A sinistra She can She can Sinistra, destra Vai Bravissima Accelera 30 sinistri Salta, attenzione Destra 4 Sfiora 50 destri Vai, veloce Cartello Sinistra 3 Più Lunga Sali, tienila Tienila Vai Cento destri Sali, sali Vai, metti la quarta La quarta Vai, veloce Tieni giù Sinistra 3 Meno Lunga e tieni Lunga e tieni Vai Vai, brava Brava, brava Bravissima Vai Per destra 4 Attenzione Interna 150 Vai, veloce 150 destri Alla palla Sinistra 3 Attenzione 3, attenzione In destra 2 Destra 2 Gira e chiude Alla penultima zebra Chiude Chiude Subito Sinistra 4 Iokane Sinistra 4 Per destra 4 Vai, veloce Destra 4 In sinistra 4 In sinistra 4 Taglia In alla rete Vai, veloce Destra 4 Per sinistra 3 Due tempi Attenzione La seconda C'è una balla La navalla Accena destra Non tagliare In sinistra 3 Meno Attenzione Stai tutta a sinistra Per destra 3 Più 40 destri Accena destra Sinistra 2 Occhio In destra 3 Lunga In alla rete Vai, veloce Accena Accena sinistro In destra 4 Lunga Vai, tieni giù Tieni giù Destra 4 Tieni giù Sinistra 2 Vai, destra 2 Sfiora 20 Accena sinistro Occhio Accena sinistro 20 Vai Accena destra Sinistra Non tagliare Frena Tornante destro Vai, scala di prima Vai, accena destra Sinistro Frena Tornante sinistro Stretto Occhio Tornante sinistro Stretto Subito Accena destra Accena destra 40 destri Ai cartelli Sinistra 3 Umida Non tagliare Non tagliare Vai, veloce In accena destra In sinistra 4 sconnessa 30 destri Vai Carelli Sinistra 2 2 Vai In destra 4 Non tagliare In sinistra 3 Per sinistra 2 Subito Tornante destro 2 Subito Tornante destro Di prima Di prima Vai Destra 2 Non tagliare Vai Tagliala In sinistra 2 Non tagliare Per destra 4 Diventa 2 Albiri Non tagliare 2 In sinistra 2 Decida Pedal rail Decida Destra 2 E al buco Tornante sinistro Brava Tornante sinistro Di prima Vai Ritardo a largo Tornante destro Tornante destro Bravissima Vai Cazzo Tornante sinistro Vai Tornante destro Vai Tornante destro Siamo all'ultimo Di prima Vai Accenno sinistro Destro E tornante sinistro Vai Cazzo Vai Ai sassi Tornante destro 30 sinistri Di Largalala Largalala Chiudila bene Vai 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 Sali sali Sei veloce Vai Tornante sinistro E fine Vai Bravissima Vai Cazzo Che prova Voi stellen A Se Vai Tornante Di oo To ى Grazie a tutti. Grazie a tutti.